Musica Dichiarazioni per questo viaggio in Rita Express? Posso non dire niente Ok, va bene, capiamo il tuo stato d'animo La tendizia non è affondo E' il vino I nostri prodi Ce la faranno Mi confondono nella folla Andiamo a vedere di persona Tutti qui per votare Rita Tutti? Siamo sicuri? Dov'è quella bandiera multicolore? La bandiera multicolore in Sicilia vuol dire acqua Ah, veramente? Ah, non è la verità Ci hanno detto di portarci l'acqua L'acqua è l'unica cosa che hanno portato Ah, fantastico Benissimo Là davanti abbiamo la banda dei fiati fregati Abbiamo un fenomeno di socializzazione Socializzazione alla Sicilia Ci stiamo importando nel gruppo dei palermitani Un po' in cattù Non devo fare sguardi? Dei fare un po' di sguardi Vieni anche tu Ma magari Dai Dai, dimmi la buona parola per convincermi Perché mi potresti facciare per votare Per Rita Borsellini Ci sono i miei un po' di sguardi Grazie Ma ci sono Vesti e Stefano che sono come sempre Anche se non lo può metteranno Che è questa? C'è una terza intrusa? Vediamo come potessi E' quella che mi ha regalato il biglietto Che pensa che io sono Alice Fantastico Ma tu stai rivelando questo con delle prove? Alice mi ha detto tu non c'è il birra Devi dire di essere Ah, arci vuol dire acqua in siciliano Arci in siciliano Vuol dire acqua La televisione dice Valermo Claudilario Attenzione Non si vede Vabbè Noi ci vediamo Delirio, delirio Paura e delirio A campo di Marte No io non c'entro niente Maledetto Maledetto Tu non mi hai giù Salve Mi chiamo Manfredi Urso E sto per partire con questo treno Importantissimo E spero tanto di riuscire ad arrivare in tempo Per le elezioni regionali del 28 maggio Cioè lo scopo è arrivare in tempo Non stiamo nemmeno a lo scopo E nemmeno tornare in tempo No, no, arrivare in tempo Questo treno è un entro nella speranza Chissà se è arrivato Ok Riprendi i miei amici E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo E nemmeno a lo scopo è arrivare in tempo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.